Buongiorno e come sempre ben ritrovati con ore 13, siamo in diretta, buon venerdì a tutti quanti, vi ricordo il numero telefonico per intervenire 049 4906 054. È una giornata caldissima, forse la più calda dicono di questo 2019, ma staremo a vedere, è calda comunque su quale? Sul fronte dei migranti, perché stiamo osservando i Sea-Watch sì, Sea-Watch no, e gli sbarchi fantasma, che cosa sta succedendo in Italia, nel governo. Allora ci chiediamo, ma questa linea dura di Salvini sta portando a qualcosa? Perché da un lato si dice fa il giochetto con l'Europa, lo specchietto per le allodole è la Sea-Watch, invece continuano ad arrivare gli sbarchi fantasma. Allora ne parliamo il tutto con Giuseppe Triniello Gradassi, segretario del Partito Democratico di Rovigo. Buongiorno. Lo vedo molto sereno e rilassato rispetto all'altra volta. È cambiato qualcosa a Rovigo? Direi di sì. Il sindaco. Il piacere in studio con noi Ali Sheikh Nur, presidente della comunità somalo-islamica di Padova, ma anche facente parte di Religioni per la Pace, un uomo saggio, sì, il nostro principe. Grazie dell'invito. E il piacere di avere in studio con noi il giovane Alex Bazzaro, deputato della Lega. Buongiorno e grazie per l'invito. Eccolo qui a discutere di questa situazione. Intanto la notizia è che Carola Rackete è stata indagata dalla Procura di Agrigento per favoreggiamento dell'immigrazione clandestina, per aver cercato, come avete visto poi tutti quanti, abbiamo visto anche noi, di sfondare quelle che erano le direttive che gli erano state date dalla Capitaneria di Porto. Certo, ci chiediamo cosa sta succedendo con questi 42 migranti. Allora, Giuseppe Triniello Gradassi, c'è chi dice, guarda Salvini, stai giocando sulla pelle di queste 42 persone, ma intanto fai arrivare tutti questi barchini, perché non è più il problema delle grandi barche, adesso i commercianti, gli sfruttatori, gli schiavisti hanno cambiato strategia. Che la malavita, man mano che si trovino delle misure, cambi strategia, è una cosa assodata, appurata e tutto il resto, come questo riguarda anche gli scafisti che nei vari anni hanno adottato vari tipi di strategia, vari tipi di mezzi, vari tipi di porti e altre cose, per cui la cosa non stupisce, indubbiamente il fenomeno esiste, c'è, non era un'emergenza prima, non è un'emergenza adesso. Spettacolarizzare la Sea-Watch in base al nuovo decreto sicurezza, che poi è solo un decreto sicurezza, non serve a nessuno, non serve la credibilità dell'Italia, non serve la credibilità del governo e tutto il resto. È indubbio che ci troviamo di fronte a un decreto che impone determinati limiti e anche a una sentenza della Corte europea che dava ragione allo Stato italiano. Di conseguenza l'intervento del nostro segretario nazionale è chiedere un incontro al governo, al primo ministro Conte, e chiedere se quello che è stato previsto nel decreto, e qui parliamo solo della parte giudiziaria, burocratica, cioè che la chiusura del porto doveva essere concordata con altri 2 ministri e anche con il primo ministro e tutto il resto era stata seguita, e poi verificare. Dopodiché c'è che questo decreto non risolve i problemi, spettacolarizza i problemi e in più sfrutta delle persone, perché c'è il lato umano. Le 42 persone a bordo della nave della ONG sono un po' sbattacchiate e c'è una violazione dei diritti umani indubbiamente, come tenerli sulla barca, come sfruttarli per sfondare il blocco e violare le norme e tutto il resto. C'è un mischione di cose. Devo fare anche l'avvocato del diavolo, ci preoccupiamo dei diritti dell'uomo quando sono sulla barca, ma quando partono dalla Libia sono nei campi, perché sono campi tremendi, allora lì perché non li vediamo, bisogna un po' capire in che direzione vogliamo andare, perché se siamo pure integerrimi lo dobbiamo essere sempre. Devo prendere la telefonata, ci rispondiamo dopo, però non è perché, voglio dire, la cosa viene a galla che allora dici c'è il problema. No. Chissà da dove viene. Pronto, buongiorno, buon venerdì, caldissimo venerdì a lei. Prego. Buongiorno, posso parlare? Certo. Deve abbassare il scusi, lei abbassi l'audio del suo televisore, perché se no... Grazie. Allora, io non discuterò. Sì, già abbassato. Ecco, allora io non sto lì a discutere tanti particolari perché se ne parla da anni ormai, no? Volevo solo fare una richiesta. Dunque,
la nave con gli immigrati è da 16 giorni che è nel Mediterraneo. E ora io non sono un marinaio, ma mi chiedo, in questi 16 giorni, invece che volersi accapponire a entrare nell'area italiana, non potrebbe essere andata in Olanda? E se vuole venire in Italia a tutti i costi, non è che ci sia qualcuno che fa la commissione di questi migranti? Non è una vergogna italiana? Le faccio dare una risposta. Intanto grazie per il suo punto di vista. 049 49 06 054, diteci la vostra, cosa ne pensate. C'è chi ci vede, c'è del marcio in Danimarca, lo dicevano nelle letture classiche. Allora stavano dicendo, non è che il fenomeno viene a galla e allora non lo vediamo, allora la Corte di Strasburgo allora dice ma l'Italia viola questa norma, ma lo Stato italiano, cioè bisognerebbe andare direttamente alla fonte. Direttamente alla fonte, che ci sia da intervenire in Africa, lo sappiamo, che in Libia ci sia un governo, i francesi fanno la loro parte. Io ribadisco, il compito del Ministro degli Interni, che riguarda anche l'intelligence e tutto il resto, è un compito che di solito si deve fare bene e in silenzio. Spettacolarizzarlo non rende più facili le cose, anzi le rende più difficili. Io so per certo che Minniti aveva fatto un accordo con Haftar, oltre che con Sarraj, era andato dalle tribù e aveva mantenuto dei rapporti che non sono scritti, non sono nobili e tutto il resto, perché comunque c'erano dei gravi inconvenienti e c'era un accordo con l'UNCHR dell'ONU per un trattamento più civile e perché certe cose non avvenissero. Diciamo che spettacolarizzando e facendo abbiamo trascurato un determinato tipo di rapporti e siamo a queste conseguenze, che dopo in questo momento vengano coi barchini o arrivino da un'altra parte, stanno arrivando, la rotta balcanica anche nel nord Europa non è finita, c'è un movimento in cui vogliamo pure stabilire che questi migranti non sono rifugiati o altre cose, ma sono migranti, e è venuta fuori anche un'inchiesta delle Figaro esattamente, visto che abbiamo parlato dei francesi, di un mese e mezzo fa, in cui il 63% dei francesi è ben cosciente che questi migranti vengono per avere una condizione economica, sociale e democratica migliore di quella in cui si trovano. E ritengo che sia una cosa a cui aspiriamo tutti. Sì, però sa, quando si reca in un paese si bussa alla porta e ci si presenta in ordine, cioè anche io posso aspirare ad entrare alla Casa Bianca, ma mi farebbero il total body, lo scanner, ha capito? Non è che puoi decidere quando vuoi, ci sono delle regole. Pronto, buongiorno. Pronto? Sì, buongiorno. Mi sente bene? Io sono Paola e... Pronto? Sì, signora Paola, ci dica. Oh, bene, io sono Paola e parlo da Dosson. Io ho un'idea ben precisa su questo discorso perché è molto complicato e non è così semplice. Comunque lascio ai suoi presenti lì la discussione perché penso siano almeno un po' informati, almeno uno senz'altro, gli altri non lo so. Quello che voglio dire però, che a me ha scandalizzato di Salvini, lui non ha una linea dura, lui ha detto delle cose e ha dato un titolo a quella comandante donna che è molto negativo, il che vuol dire che lui ritiene le donne molto meno importanti degli uomini. Dovrebbe fare un corso prima di tutto di educazione perché è un ministro dell'interno e dovrebbe insegnare anche alla gente come parlare. E in secondo luogo questa signora, che sia giusto o sbagliato, ha un curriculum molto importante. No, il signore della Lega non faccia tanto così, perché guardi, lei forse non capisce e non sa neanche cosa vuol dire essere donna capace e anche interessante. La saluto. Grazie signora Paola. Allora, guardi, visto che adesso lui porta pazienza il mio principe, perché è un principe in fondo, Alex Bazzaro ha sentito la posizione del nostro telespettatore, ha detto sono 16 giorni che sono là perché nel frattempo potevano andarsene in Olanda. La signora Paola di Tosson dice prima di tutto Salvini deve imparare le buone maniere e a non
insomma, infierire sul fatto che il capitano, questa Carola Rackete, sia una donna. Guarda, il problema non è assolutamente che Carola Rackete sia una donna o un uomo. Carola Rackete è una criminale che ha violato le leggi italiane, è una criminale che ha violato gli ultimatum dati dal governo italiano e che non ha nemmeno riconosciuto la sentenza venuta dall'Europa che tanto si aspettava e che invece ha dato ragione al nostro governo. Partiamo da due dati importanti. L'immigrazione è un fenomeno, oserei dire, globale che deve riguardare necessariamente tutta Europa. Appunto per questo noi abbiamo chiesto in questi mesi che chiunque mettesse un piede in Italia lo mettesse all'interno dell'Unione Europea, cioè di 27 paesi, in modo che in una redistribuzione e in una responsabilizzazione di tutti i paesi europei si riuscisse a gestire meglio. Purtroppo abbiamo visto dal confine di Ventimiglia bloccato da Macron che faceva sgomberare gli immigrati con le ruspe, ai voli notturni della Merkel, che l'Europa a parole è buona, gentile, accogliente, poi quando c'è da trattare il problema dell'immigrazione lascia i paesi dell'area sud dell'Europa, l'area del Mediterraneo, purtroppo drammaticamente da soli. Però voi siete andati a parlare con Orban. Noi siamo andati a parlare con Orban, facendo un presupposto. Innanzitutto l'85% degli sbarchi in meno rispetto all'anno precedente è un dato di fatto, quindi sicuramente arrivano ancora perché, come ha detto giustamente il collega segretario del Partito Democratico, ovviamente la malavita, i criminali, anzi oserei dire gli schiafisti di esseri umani continuano a cercare nuovi metodi per portare i disperati in questo paese. Il segnale politico è fondamentale perché se noi facciamo passare l'idea che un'organizzazione non governativa, finanziata non si sa bene da chi, perché quando proprio Minniti cercò di mettere mano in maniera intelligente, gli va riconosciuto, ai finanziamenti di queste ONG, perché sono tutti buoni, gentili, ma quei soldi non si capisce mai da dove provengono, perché per mettere in mano una nave, un equipaggio e pagare gli stipendi non si capisce mai da dove arrivino. Minniti cercò di farlo, apriti cielo, addirittura Gino Strada che disse che si stavano violando le libertà personali. In realtà stava facendo una cosa giusta, cioè cercare di capire da dove arrivassero i fondi per queste navi. Battente, nave olandese, capitano tedesco. La Germania e l'Olanda, anche ieri l'Olanda ha risposto che sì, la nave è loro, però non si sentono responsabili di dover prendere queste persone. Il problema non sono di per sé i 42 immigrati, il nostro problema è dare un principio che l'Italia ha dei confini e i confini di un paese, mi scusi, sono sacri. Poi io non voglio fare polemica. Ma quali confini? Quelli dello Stato nazionale o quelli dell'Europa? Perché noi siamo nell'Unione Europea. Io vorrei che si parlasse di confini europei, però vorrei farvi notare che proprio come ha detto giustamente il collega del PD, la rotta balcanica, la rotta del nord, quella che confina con il nostro Friuli Venezia Giulia, è al centro oggi di ulteriori polemiche. Perché? Perché gli immigrati continuano ad arrivare anche da lì, tant'è che Matteo Salvini, come Ministro dell'Interno, ha detto chiaramente di essere pronto a bloccare Schengen, cosa che hanno fatto gli altri paesi, perché da lì continuano ad arrivare. Però si sospende Schengen in caso di rara difficoltà, scusi, a Ventimiglia che problema c'era? A Ventimiglia che problema c'era per bloccare tutti gli immigrati ai confini o addirittura rimandarceli, Macron ci rimandava di nascosto, cui la gendarmeria francese li riportava, peraltro trattando questa gente come delle bestie, perché li scaricava le donne incinte nei boschi di notte e diceva adesso siete sul territorio italiano, chi se ne frega. Allora questa non è l'Europa che vogliamo. Siccome siamo anche al centro, e lo sappiamo tutti, di un'importante trattativa politico-economica con l'Europa, io mi chiedo, in questo club in cui noi vogliamo stare, con il concetto di chi è italiano e anche europeo, chi mette un piede in Italia lo mette in Europa, riusciamo ad avere una responsabilizzazione europea comunitaria o quando si tratta di affrontare i problemi dobbiamo fare ognuno dalla propria parte? Perché vede, allora siete andati a prendere lezioni da Orban? No, io faccio un discorso molto semplice. Perché la Spagna affonda i barconi, io a quel livello di barbarie non voglio mai arrivarci. La Grecia dopo 3 avvisi, dopo 3 segnali dissonori, affonda i barconi. L'Italia i barconi non li affonderà mai. La gente in mare non la facciamo morire, la salviamo, ma tutta l'Africa in Italia non ci sta. 300.000 immigrati che arrivarono 2 anni fa distribuiti in tutto il continente europeo sono una cifra ovviamente assimilabile anche dal tessuto sociale. In Italia creano problemi. Allora sì, però io non voglio nemmeno vedere le foto, ve le ricordate di quel bambino riverso sulla spiaggia, non voglio vedere le foto di un papà con un bambino di 2 anni sul Rio Grande. Posso dire, meno partenze, meno sbarchi, meno morti. Non facciamoli partire, la gente non muore mai. Su questo siamo d'accordo tutti. Io prendo la telefonata, poi vado in pubblicità e do sfogo al principe. Certo. Pronto, buongiorno. Buongiorno a lei. Prego. Io parlo da Venezia. Prego. Io sono indignato per 2 cose. Primo perché con un partito comunista che va in una nave di una pirata, perché una che non si ferma è solo una pirata, io avrei preso una nave da guerra e le avrei sparato. Seconda cosa, perché noi dobbiamo farci carico di cose, di gente
che praticamente non le vogliamo. Perché? Mi scusi, una cosa solo vorrei dire. Se noi andiamo a vedere la storia romana, l'impero romano è caduto per questo motivo, perché ha portato dentro gente talmente che non sapeva fa niente, che a un certo momento questa gente ha fatto l'imperatore, vedi Diocleziano. Vada pure, dica che al PD, prima di farvi venire a parlare in una trasmissione, cominci a... La storia, ci siamo fermati al Vallo di Adriano. Caro telespettatore di Venezia, però ci siamo anche fermati al Vallo, perché poi lì ci abbiamo preso una legnata importante. Allora, 049 49 06 054 conquistavano, mettevano come responsabile uno del posto perché potesse parlare meglio, intanto incameravano così anche delle tasse, perché diventando cittadino romano pagavi delle tasse in più. Torniamo dopo la pubblicità. Policato. Eccoci, qui siamo tornati in diretta durante la pubblicità, ancora ci stavamo un po' chiedendo facendo tante domande. 049 49 06 054, avete sentito anche i nostri telespettatori cosa pensano, c'è chi dice attenzione, magari non si possono lasciare lì, oppure come la signora di Dossona ha detto prima, ci sono comunque dei modi, delle forme con le quali fare arrivare anche questa gente, e anche il ministro Salvini deve darsi un po' di contegno, e poi i nostri altri telespettatori. Allora, indignato per due cose, dice: io sarei andato con una barca da guerra, l'avrei affondata. Allora, caro principe, lei, principe dei principi, mettiamola così, come la vede questa situazione da cittadino italiano? Lo ribadisco perché poi le persone sanno. Io parlo da cittadino italiano. Ed europeo? No, Veneto. Del mondo? Veneto. Lei è Veneto? Mi dica una parola in Veneto perché devo fare il test. Spaccare le nose, fare le cose, ecco, vabbè. Allora, tendere le tose, tendere le tose, ed è meglio un uovo, un conco e una gallina domani che sei meglio. Perfetto, allora ci siamo. Lei da cittadino Veneto. Parliamo, questo discorso mi tocca da vicino, è molto serio. Nessuno di questi due colleghi, i nostri amici dialoganti, non hanno dei parenti profughi. Io provengo da un paese della Somalia dove ci sono dei debiti di storia, cioè il generale Graziani, c'è gente che parla di cose che non sa, va bene? I primi invasi siamo stati noi, va bene? Il problema dell'immigrazione, quando si parla, è un problema complesso, come diceva la signora Paola. Il principe deve guardare la telecamera, se no lei che è somalo, viene egiziano, non è questo. Secondo me il problema dell'immigrazione è un capro espiatorio per distoglierci ma da che cosa? È il campo dove si vendemmia di più consensi, perché già Salvini dice delle cose giuste, 2 per 2 fa 4, lui dice entrano 100, non possiamo prenderne 1000, sono tutti il linguaggio, sono frasi fatte. Ciò non toglie il fatto che il linguaggio di un ministro deve essere idoneo, deve rappresentare il tricolore e la nazione, tutti noi quanti. E la signora Paola non ha tutti i torti. Io mi ricordo quando c'è stata la strage a New Zealand, che uno che faceva un razzista, noi dobbiamo essere uniti contro gli integralisti, i radicalisti. Cosa disse? L'unico decreto che firmo io sono contro gli islamici. Io sono cittadino italiano di origine somala e veneto, lui è un cittadino italiano di origine austro-ungarico. Quando l'ho incontrato io da Del Debbio, lui aveva la bandiera di Bolzano, io avevo il tricolore. Ho giurato fedeltà alla bandiera italiana io. Quindi lei, quando è diventato io sento la responsabilità. Conosco dei leghisti bravi, politici seri, ma non usano questo linguaggio, però vanno questa linea di continuare a vendemmiare. Noi abbiamo bisogno di persone con cui dialogare. Ma quindi lei ritiene che con Salvini non si possa dialogare? No, non è questione di dialogo, lui va avanti, lui è un mostro creato perché è in buona fede lui. Quando vede una persona cattiva, è diventato cattiva perché ha visto delle cattiverie, io non sto giudicando. Il bunga bunga, il portaborse di Il Sanatur che si levava il tricolore da qualche parte, è arrivato, è bravo, non mi basta, a me, io non mi accontento di sentire cose giuste, voglio delle cose giuste. Questi immigrati che stanno vivendo, da dove derivano? Perché vengono? Quali aspettative hanno?
Nessuno nega l'accoglienza agli immigrati, ma porco cane, non ci sono curdi, non ci sono siriani, non ci sono eritrei, non ci sono somali, sono tutti gente che viene da una zona più ricca dell'Africa. Questo ci deve porre dei quesiti veramente seri. Ma anche perché, scusi, siriani e di altre nazionalità, se li prendono le altre nazioni subito. Ma non è questo. No, bisogna anche dire questo, perché quando è stato loro, negli Stati Uniti hanno detto mandatemi 60 siriani, fatti così, laureati con là, pronti per questo. Perché anche lì... Dottoressa Daniele, va dato atto a Minniti prima e Salvini dopo per aver sensibilizzato l'Europa a condividere con l'Italia questi problemi. L'Italia è diventata una pattumiera su questa roba qua, non ce ne fanno più, la gente sta diventando cattiva, ma qualcuno cavalca però questo malcontento per incrementare. Allora io prendo la telefonata, poi mi dice cosa pensa di questa, della barchetta, come cantava la Berti, finché la barca va. Pronto, buongiorno. Pronto? Signore, signora, c'è? Pronto? Boh, ha cambiato idea? Vabbè, non ce ne facciamo un cruccio. 049 49 06 054 se volete intervenire, noi siamo qui a disposizione. Allora, Sheikh Nur, questa barca con queste persone, lei le farebbe sbarcare, sì o no? Le lasciamo ancora? Perché sbarcano quelli lì che arrivano col barchino? Io non li farei sbarcare. No. Sono d'accordo con quello che stanno. Fate assistenza, ma non fate sbarcare. Perché? E dove li mettiamo? Finché... No, li tengono là. Se li prendono gli olandesi, i cinesi, quello che volete. Non me ne frega un cavolo. Perché sono veramente deluso, lo sto dicendo, le organizzazioni non governative fanno parte del settore che si chiama terziario. Il terziario nelle associazioni di volontariato colmano le lacune delle istituzioni, perché danno dei servizi. E anche le organizzazioni non governative sono di questo tipo. Il problema non è questo, è che ci girano dei miliardi, ci sono i commerciali, c'è del business incredibile, finché non va chiarito è fatto una selezione di chi fa il volontariato. Fare volontariato vuol dire fare un servizio volontario senza remunerazione. Però questi sono tutti pagati tra i 1.300 e i 1.500 euro, non lo diciamo noi, ma è stata l'indagine che viene fatta. Qua bisogna fare chiarezza chi gli porta questa gente, nessuno scappa via. Sono anche tante donazioni, ci sono tante anche donazioni volontarie. Finché non va fatto chiarimento su questo. Perché da dove vengono, anche in Libia, anche lì c'è il coso. L'immigrato che viene, quello che emigra è quello che ha più soldi. Il vero immigrato sta morendo di fame, quello che non ha soldi. Bisogna dirlo questa roba. Ma non è più facile forse prendersi, nel senso, io mi prenderei, se avessi visto che devo pagare lo scafista, un bel biglietto aereo e arrivo qua, però poi non ho tutti i vantaggi degli immigrati. Ma non è questo, c'è un meccanismo... No, perché c'è anche chi fa questo conto, no, dice, non secondo me ci sono delle cose che mi sfuggono, c'è qualcuno che... Ci sfugge tutto, ma la telefonata che ci è sfuggita prima l'abbiamo adesso. Pronto, buongiorno. Sì, pronto, buongiorno a tutti. Buongiorno. Allora, mi sembra che abbastanza scontato che le persone della Sea-Watch non devono sbarcare qui, ma devono sbarcare in Olanda o in Germania. Vedano loro, anche se probabilmente non sarà così, però ovviamente perché c'è una persona contro tutti e siamo alle solite. Poi penso che se ognuno stasse a casa sua sarebbe meglio, e chi ha bisogno di aiuto si cerca di dargli il massimo aiuto, ma altrimenti così non mi sembra che non sia una buona strada per nessuno. Al signore che si sente così più italiano degli italiani, intanto le faccio notare che italiani o veneto più di veneti, come dice lui, non vestiamo assolutamente così, solo a carnevale. Punto secondo, visto che l'Italia è diventata una pattumiera, fa schifo qui, fa schifo lì, ma perché non se ne torna al suo di paese? E visto tutte le critiche che fa, io credo che la cittadinanza italiana è veramente un dono mal dato. Allora, lei ha tirato fuori questi tre assi e io ovviamente Sheikh Nur dia una risposta. La risposta, signora, lei adesso non so se è ancora in linea, gli chiede il cognome. Gli chiede il cognome la signora. Non c'è più essere. Qua ci sono dei Zwirner, io le ho chiesto, c'è un direttore, si chiama Zwirner di cognome, non mi sembra che sia italiano. Uno si chiamava di Forsano, Carosetidis. Sì, qualcosa del genere, è un greco. Questa signora, essere italiana è una collocazione geografica, qua ci sono i sardi, ci sono i siciliani, ci sono i piemontesi, i mantovani, i veneti.
Quelli che sono penalizzati sono i Veneti e la grande Repubblica della Serenissima. Io sono di questo parere. A questo punto o diventiamo una repubblica, guardi, è tutto magna porta. Che discorso? Avete trovato del segretario della problemi e dubbi, visto che l'Europa è incalzato. C'è la gente Veneto va bene tutto. 049 49 06054, prendo la telefonata e poi andiamo da Gradassi. Pronto, buongiorno. Pronto? Pronto? Buongiorno. Pronto, sono Adriana. Buongiorno Adriana, buongiorno. Buongiorno. Io vorrei dire che la linea di Salvini è perfetta, perché non sta lì a cincischiare, è deciso, così va. E poi dico, ci si lamenta, ci sono bambini. Quanti bambini ci sono in giro per il mondo che magari non hanno neanche i genitori? Ecco, quello bisogna fare un ragionamento del genere, tutta speculazione. Guardi, porto per il signore che veste i suoi vestiti della sua nazione. A me piace, perché a un certo momento ognuno porta quello che... Non deve venire a vestirsi la veneta, pantaloni o jeans, se lui piace così. È giusto, ognuno si veste come vuole. Grazie. Poi i jeans sarebbero anche di importazione statunitense, perché vabbè, ci sono tante cose da dire. La prima cosa è che io devo andare in pubblicità, poi torniamo con Gradassi. 049 49 06 054. Bisogna capire qual è il tipico, adesso vorrei capire qual è il tipico vestito italiano e veneto. La moda italiana fa scuola in tutto il mondo, ma se la sono comprata a tutti gli stranieri. A dopo. Non tutte. Quasi tutte. Anche professionale. Eccoci qui, siamo tornati in diretta 049 4906 054. Nel frattempo ci siamo interrogati su quale possa essere l'abito veneto, l'abito italiano. Non ci siamo riusciti a identificarlo, mi dispiace. Diciamo che ci distinguiamo dal resto del mondo perché abbiamo un po' più di gusto, mettiamola così. Triello Gradassi, hai capito la direzione di queste telefonate? Anche la signora Adriana, come anche la signora di prima, ha detto non devono sbarcare, la linea di Salvini comunque è una linea giusta. E allora? Allora, prima ho detto che ci deve essere il rispetto delle norme, perché il rispetto delle norme c'è. Ho anche detto che non ci deve essere la spettacolarizzazione. Devo dire che quello che distrugge maggiormente un ministro degli interni è quando fa delle norme che non possono essere rispettate e non si riesce a farle rispettare in pieno, o se no devono essere rispettate col buon senso o col momento. Diciamo che ai tempi del terrorismo c'era il divieto di andare col casco e col viso coperto in strada e tutto il resto. Nel momento dell'emergenza quella norma è stata fatta rispettare e poi è stata dimenticata fino ai giorni nostri, anche se esiste ancora. Per cui dire porti chiusi, allora siamo in Schengen, siamo in Europa, una nave battente bandiera olandese o battente una bandiera comunque non pirata può entrare nei nostri porti. Ma perché non sono porti italiani, i borders, non sono e le nostre navi italiane possono entrare in tutti i porti europei, in tutti i porti civili. Questo è un dato di fatto. È indubbio che il Ministro anche col suo decreto doveva rapportarsi con gli altri ministeri e non si è rapportato con gli altri ministeri. È notizia dell'ANSA di 2 ore fa in cui Conte annuncia che 4 paesi europei sono disponibili ad accogliere i 42 della Sea-Watch, per cui c'è la necessità di una sensibilizzazione, c'è una necessità di aumentare le norme. È anche vero che se su 9 incontri dei ministri degli interni d'Europa per modificare Dublino il nostro ministro degli interni ci va una volta sola, allora vogliamo dire che vogliamo fare da soli o vogliamo fare una cosa diversa. Nessuno è perfetto, però bisogna anche vedere come si accolgono e come si vuole mascherare la cosa, perché abbiamo i nostri bei amici polacchi e ungheresi. Guardo i dati del 2016 perché non ho dati più recenti, hanno accolto per rifugiati politici o per guerre e tutto il resto in tutto 4-5 persone,
però hanno dato circa 1.100.000 permessi a ucraini, serbi e kosovari. Perché gli vanno a togliere la frutta dai No, frutteti, permessi di cui la metà sono a tempo indeterminato per girare in tutta la comunità europea. Allora mettiamoci d'accordo, è il colore, è la provenienza, è la simpatia o ci devono essere delle regole per tutti? C'è del razzismo, le cilegi del razzismo? No, da quelle parti bianchi, probabilmente c'è anche quello, ma è anche vero, se ti vanno bene quelli, non ti va bene un'altra ripartizione, cioè dici io ho 1 milione di rifugiati, e non è vero che avevano 1 milione di rifugiati, ma c'avevano 1 milione di permessi. Ecco, non quelli più vicini, probabilmente hanno trovato una maniera di accoglienza, sì, indubbiamente fra polacchi e ucraini, hanno trovato una maniera di accoglienza che l'Europa assieme al governo italiano deve trovare. Adesso l'emergenza non c'è più, tutto questo numero o questa folla di persone che arriva non c'è. È indubbio che la libera circolazione delle idee e delle persone e delle merci è la fortuna dell'Europa, per cui io non sono disposto, su una fantomatica sicurezza che non c'è, a barattare la mia libertà, e non sono neppure disposto a barattare sulla pelle di 42 persone quando invece altre centinaia comunque confluiscono nel nostro Paese, o sulle sofferenze di 42 persone, perché indubbiamente la nave è piccola e queste 42 persone sono sul ponte da 16 giorni, di 11 anni. Non hanno una cabina, allora lei dice non sono disposta a barattare la mia libertà in questa Schengen, i diritti umani, in questa libera circolazione di persone, scambio di idee e di merci. Peccato che poi i polacchi fanno venire dall'Ucraina. No, fanno venire, hanno accolto. Ma li vanno a raccogliere la frutta nei frutteti a $40 sono andati al anche mese, in America con questi permessi di libera circolazione. Vediamo. Pronto, buongiorno, è molto difficile. Pronto, buongiorno. Buongiorno Luigi. Sì, sento io un po' di cosa sia, ma dite un sacco di inesattezze. Uno non può andare su una barca quando è come vuole dentro un po'. Se io vado mi arrestano. Ci sono in alcuni stati che addirittura ti sparano davanti, se non ti fermi ti sparano davanti alla prua della barca. Cioè io non so quali leggi, non lo so, però mi restano delle cose che... Vorrei dire una cosa innanzitutto, sento parlare di profughi, disgraziati. Io ho lavorato con le persone dell'Africa dal 70, con i primi profughi del Biafra, e tra i quali c'era anche un principe, eccetera. Li conosco molto, molto bene. Innanzitutto vi dico che sono superiori a noi fisicamente, hanno un fisico molto più forte del nostro, intellettivamente sono molto più intelligenti di noi, li vedevamo come riuscivano ad apprendere le cose che li interessavano, e sono decisamente molto più forti e molto più avanti psicologicamente. Ti sanno manipolare che nemmeno te ne immagini, ti aprono come una scatoletta, capisci? Qui parlate di gente che vi sono superiori, ha detto bene la fallace, come ha scritto bene il signore di un libro tempo fa, nel 2050 ci comanderanno. E ora il signore se le dimenticherà quelle libertà, perché loro, soprattutto le donne, ritorneranno a 50 anni. Grazie. Allora, sono più intelligenti, ci sanno manipolare, sono arrivati gli alieni. Sono arrivati gli alieni e Bazzaro, cioè mi devo preoccupare, dobbiamo dare una notizia. Il Biafra era un imbroglio. Facciamo un po' di storicizzazione di quello che è successo anche in Europa negli ultimi anni, perché l'apertura indiscriminata verso est, l'apertura e l'ingresso di paesi con economie e tessuti sociali diversi ha creato evidentemente dei problemi. Io mi ricordo, parlando in una riunione dell'OSCE, di una commissione di cui faccio parte che si occupa di sicurezza e cooperazione europea, da deputato, una collega rumena mi diceva, mentre l'Unione Europea discute, ed è importante spiegarlo ma chi ci ascolta, del diritto al benessere degli animali, io ho nelle fogne di Bucarest 3.000 bambini che ogni giorno vivono lì. Voi capite che tra Parigi e Bucarest ci sono 1 ora e 10 di aereo, ma c'è evidentemente una sensibilità, un tessuto sociale, un'economia diversa. Quindi l'apertura ad est ha creato di portare nel club europeo paesi che hanno storie e sviluppo sociale ed economico diverso da quello che può essere l'Italia, la Germania, la Francia, che possono essere maggiormente assimilabili. Questo è un primo ragionamento anche per rapportarci a quella che è il gruppo Visegrad, al concetto che hanno loro di immigrazione, anche ai metodi che usano per bloccarla.
non faccio scusanti a nessuno, ma cerco di far notare che sicuramente può essere sbagliato mettere il filo spinato al confine tra Ungheria e Serbia, lo è altrettanto, come ho detto prima, far spazzare dalle ruspe gli immigrati a Ventimiglia o riportare in Italia con i voli notturni segreti degli immigrati che sono in Germania. Io cerco di spiegare però una cosa, due concetti fondamentali secondo me, almeno quello che mi hanno colpito in questi giorni. Io ci sto su tutte le analisi politiche del caso e le differenze, il bello della democrazia è che abbiamo idee diverse, ci confrontiamo qui col collega. Rimango veramente basito quando vedo non dei colleghi, come ha fatto ad esempio il segretario del Partito Democratico, che ha detto voglio un incontro col Presidente del Consiglio per discutere, per cercare di capire le linee guida del governo, se gli altri ministri competenti, cioè la Trenta e Toninelli, difesa e trasporti, erano consapevoli, hanno firmato anche loro il decreto. Quando vedo le carnevalate, perché me ne sono carnevalate, di alcuni esponenti politici, deputati, peraltro che si sono messi fuori mentre stavano votando dal Parlamento, quindi come sono pagati per stare in Parlamento, erano fuori dal Parlamento, e sono andati a Lampedusa a fare la carnevalata. Per me è una carnevalata. Ed è una carnevalata fino a un certo punto, perché poi quando vedo un senatore della Repubblica che si fa un selfie con una persona che ad oggi ha violato l'ultimato del governo italiano di non violare le nostre acque territoriali, cioè la capitana e un senatore del PD che si faceva selfie in diretta e faceva le dirette Facebook, io rimango onestamente basito. Non perché non si possa avere un'idea diversa su come gestire il fenomeno migratorio o un'idea diversa da quelle che sono anche l'ecologia del linguaggio del Ministro dell'Interno. Ci sta, io credo molto ai fatti e molto meno alla forma, però ognuno ha le sue opinioni su quali sono le cose importanti, ma un senatore della Repubblica, a prescindere da qualunque partito, c'era anche la Prestigiacomo di Forza Italia, giusto per non farci mancare niente, che va sulla nave, si fa il selfie con una capitana di una tedesca, di una bandiera battente olandese, indagata dalla procura, qui il governo italiano ha detto non si entra, qui Strasburgo ha detto non si entra, ha detto ma non interessa, io poi pagherò le conseguenze, tanto credo nella legge italiana e avanti sempre. Lo trovo qualcosa di molto grave, perché un parlamentare, siccome si parla di ecologia del linguaggio, se io adesso dicessi qualcosa un po' sopra le righe, qualcuno potrebbe farmi notare anche da casa che sono stipendiato dagli italiani, anche, come ha detto giustamente la signora, per la forma. Allora, dato che si parla anche di sostanza, un senatore della Repubblica il selfie con una persona indagata che viola la legge italiana non se lo fa, perché quando Matteo Salvini si fece un selfie con una persona indagata per legittima difesa, non perché portava con un ONG dai dubbi finanziamenti immigrati in Italia, ma con una persona contestato parecchio. C'è stata una contestazione incredibile, giusto o sbagliato che fosse, c'è stata una polemica importante. Ma secondo me sono proprio sbagliati i selfie. Vorrei capire se ci sono due pesi e due misure per valutare l'opportunità politica di certe misure. Chiudo con l'ultimo passaggio senza rubare tempo a nessuno. Oggi 4 paesi sono offerti, ha detto giustamente il collega del PD, di accogliere. Io sono sempre molto costernato, abbiamo fatto un summit europeo il 20 e il 21 giugno scorso, ho avuto il piacere di intervenire alla Camera con la Presidenza del Consiglio chiedendo una cosa: è possibile che dobbiamo sistematicamente arrivare all'emergenza perché vi sia la convergenza dei partner europei? Siccome l'immigrazione, ha detto giustamente tutti quanti qui dentro, non nasce oggi, è un problema ormai decennale, anzi ogni ministro ha cercato grosso modo di fare. Quindi secondo lei è fallito questo sistema dell'Unione Europea? È fallito? No, è un sistema che non può essere sollecitato di volta in volta per intervenire, perché c'è un problema. Quando un ex ministro alla Camera dei Deputati in audizione in Commissione Esteri mi dice perché noi avevamo un'idea di andare in Europa e diventare il fulcro della gestione del sistema migratorio in cambio di una maggiore flessibilità sull'economia. Sono per me scelte aberranti, ma è grave che si possa pensare che l'immigrazione possa essere gestita da un solo paese, perché quando si crea un'immigrazione gestita da un solo paese si crea allarme sociale, si crea quel fastidio. Io non credo che il nostro paese sia un paese razzista, e io se mi danno del razzista mi offendo e solitamente querelo, giusto per stare in tema. Credo che sia un paese esasperato perché, come ho detto prima, 300.000 persone sparse da Stoccolma a Roma e da Lisbona a Kiev non sono un problema, tutte a Roma sono un problema. Tutte a Roma, sono un problema sempre. Però devo prendere la telefonata, siamo in compagnia comunque anche della Grecia. Vi ricordo che nell'isola di Samo è al collasso per i troppi migranti, ha un campo che dovrebbe accogliere 600 persone, sta accogliendo circa 4.000 di richiedenti asilo e 1.500 sono scappati. Pronto, buongiorno. Pronto, sono Danilo da Vicenza. Prego. Ecco, nessuno non parlano mai di questo problema, nessuno, e io sono nervo, perché io nei paesi poveri dell'Africa ci vado e vado anche il mese prossimo. Siete mai stati in Costa d'Avorio voi? I paesi dove i bambini per 2 euro muoiono di malaria? Bene, io dico, come mai che non parlate mai voi
della televisione, politici, non parlate mai del colonialismo che gli hanno portato via tutto. Guardi, ce l'abbiamo qua. Allora, ci sono 52 nazioni in Africa, 25 sono francesi, 15 sono inglesi, il resto spagnoli. Gli hanno portato via tutto. Ci sono i bambini che vanno sottoterra a prendere l'uranio per fare andare avanti le centrali nucleari. Francesi, certo. E allora è una vergogna, e mi vergogno di essere italiano, perché dobbiamo rendergli conto a Cristo, a questa gente che muoiono di povertà. Loro dovevano andare via in Mercedes e noi morti da fame. E invece è tutto il contrario. Io sono andato là e vado tra un mese. Ci può fare una sorta di reportage? Ci può aiutare a capire, a vedere? Non lo so, lo sai perché? Perché non ce la fa, è troppo forte. Mi sono permesso una volta a telefonare al Corriere della Sera. La giornalista mi ha detto: fammi un favore, scrivermi tutte le letture che hai visto, che io te lo sbatto in prima pagina del Corriere della Sera. Mia nipote, che è avvocato, mi ha detto: zio, non permetterti a scrivere. No, io non le chiedo di scrivere, però con le immagini possono parlare molto. Faccia qualche immagine, faccia un reportage, qualcosa, senza dire niente, ce lo consegni, non diciamo nulla, fonte, ce la faccia e ce le faccia avere, va bene? Grazie. Allora, io la ringrazio molto, devo andare in pubblicità, volevo comunque sottolineare che c'era in scaletta per parlare di questi paesi neocolonialisti, i paesi che sono stati integratori, i paesi speculatori e poi un paese strano, l'Italia. Noi torniamo dopo la pubblicità. Eccoci qui, siamo tornati in diretta 049 4906 054. Ora io spero che il signore di Vicenza ci stia guardando, le immagini ce le porti, noi non abbiamo bisogno di scrivere, noi delle volte abbiamo solo bisogno di vedere, perché vedere è molto evocativo, e io le immagini di quel papà con la bambina morta annegati sul fiume, sul Rio Grande, perché volevano attraversare, sono immagini che rimangono davvero forti, come il bambino su quell'isola greca, ve lo ricordate? C'è la telefonata, pronto, buongiorno. Buongiorno, sono Franco da Udine. Fa caldo a Udine, Franco? Fa caldo, sì, ma si regge, ne abbiamo visti di morti, abbiamo avuto dei molti di più, che si scioglieva l'asfalto anche. Non stiamo lì a guardare che fa caldo. Ad ogni modo, dicevo, no? Noi chiudiamo le porte finestre, chiudiamo le auto, chiudiamo i capannoni, chiudiamo tutto. Perché non dobbiamo chiudere i porti? Praticamente, se uno a casa mia non deve venire, io non lo voglio, non deve venire. E poi abbiamo avuto noi la guerra su tutti i fronti qui in Friuli, no? E praticamente abbiamo avuto il terremoto, si erano bloccate le maniche, non c'erano feste, non c'erano sabati, non c'era Natale, non c'era Pasqua, abbiamo lavorato, ci siamo rimessi in piedi. Ad ogni modo, dico io, se giù mangiano le gazzelle, mangiano senz'altro i conigli, perché non mettono a demoliare il grano e si sfamassero per conto loro? C'è tanto problema anche di acqua. Visto che viene del buon cibo per tutte queste, per le gazzelle, eccetera, perché mangiano erba fino, eccetera. Questo non dico io. È possibile. A me scappano le madonne quando vedo queste cose. Vengono su a fare le ferie e la gente qui si stanca, vi impalano tutti fuori. Franco, grazie. Allora, lei è venuto su perché non era soddisfatto di cibarsi di gazzella e di coniglio selvatico? No, glielo chiedo. Vedi, dottoressa Daniela, il paese da cui provengo io ringrazio il Signore che ha trovato... Di Udine? No, quello di prima. Quello che parlava della Costa d'Avorio. Lei giustamente dice un'immagine, dice più di tante chiacchiere. Perché se non riusciamo ad andarci, perché fisicamente, chi ci va? Ci aiuti? Se riesce a procurare... I bambini di Bucarest li vogliamo vedere, perché sennò ce li dimentichiamo. Le stavo dicendo che io vengo da una Somalia che è stata divisa da 3 nazioni. Io vengo dalla Somalia italiana, Djibouti e Somalia francese, NFD, Hargeisa e Somaliland inglese. La ricchezza dell'Occidente è stata fatta sullo sfruttamento dei paesi del sud del mondo. Io rivendico la priorità di dare asilo politico e qualsiasi assistenza alla razza etiopide, somali, eritrei
e anche i libici, perché no, anche se Gheddafi si è comportato male. Perché no? Perché sono stati ex colonie italiane. Questi signori che noi vediamo, perché dico io adesso blocchiamoli questi? Perché voglio vederci chiaro. Non c'è uno che viene dai paesi colonizzati dall'Italia, sono tutti nigeriani. Sono nigeriani. Sì, Africa francofona, portoghesi, belgi. Anche tanti tunisini sono arrivati che hanno fatto più danni a livello coloniale in quei paesi là. Se lo becchino loro, che vanno in Inghilterra, che lo portano dove vogliono, in Spagna, in Portogallo. Poi io rivendico la priorità, no, la nostra priorità, perché io a 5 anni parlavo italiano, questa gente parla senza sapere. L'unico modo per fermare l'immigrazione è investire sui paesi di origine. C'è tutto un magna qua, si chiamano organizzazioni non governative, circolano miliardi, si chiamano associazioni senza scopo di lucro, è una banda, trovi di tanto in tanto una banda associazione a delinquere di stampo mafioso. È tutto nella omertà, nel silenzio di chi non ha coraggio di denunciare questi fatti. E questo c'è gente che crede nel volontariato, però sono sfruttati, c'è del marciume, finché non ci vediamo chiaro, secondo me dobbiamo pretendere, va bene, la giustizia, è giusto che uno entri in un paese con un visto regolare, perché no? È una pretesa giusta, però non si può neanche negare un aiuto a uno che sta morendo, non entri, gli dai da mangiare, gli dai da vivere. Ma poi cosa facciamo? Li facciamo, allora questi, lei ha detto prima non li faccio sbarcare. Non li faccio sbarcare perché io credo che sia una cosa di giustizia ingiusta. Perché questi qua... Ma dove li portiamo? Questi qua sono fortunati perché adesso hanno da mangiare e hanno l'accoglienza, ma chi sta... Io sono, la mia preoccupazione va a quella che sta nel bunker di Muammar Gheddafi, di quei libici criminali che stanno violentando le nostre donne e i nostri bambini, che trattano come schiavi altri africani. Per me questi sono privilegiati perché hanno avuto la possibilità di comprarsi, capisci? Per questo io dico chi è penalizzato e chi non ha una linea. Ma senta, io devo chiudere, poi le voglio fare una domanda. Sì. Cioè, ovviamente nell'opinione pubblica si vedono arrivare praticamente una gran parte sono uomini, ragazzi, ma le donne non partono, cioè lei che segue questi Infatti flussi, io mi pongo, chiedo. È per questo che sono indignato, non c'è una donna, non c'è un bambino, ci sono pochi bambini, questi sono tutti giovani, come dice giustamente, lo vedi, sono maschi ben dotati. Ma mi dispiace, sono i miei fratelli, li vorrei aiutare, ma io voglio sapere fino a che punto questi signori qua hanno intenzione e possono contribuire per il nostro paese dove vivo io in questo momento, perché è il mio paese questo. Io ho figli padovani. Non possono contribuire, certo, andando a lavorare, a raccoglierci i pomodori, non vogliono neanche fermarsi in Italia, loro hanno l'ambizione, perché il welfare lo sanno benissimo che non funziona qua. Loro vogliono, e quell'altri sono preoccupati perché la legge funziona da loro, ce lo lasciano da noi. Io devo chiudere, però volevo ricordarvi che siccome i paesi neocolonialisti sono di sicuro, in questo momento ci sono la Cina, poi c'è perfino l'India che sta diventando un paese neocolonialista, un paese che ha saputo integrare a metà sono stati gli Stati Uniti, perché poi adesso vediamo, un paese che sta facendo integrazione è Israele, perché questa è una cosa che volevo ricordare. Poi ci sono paesi appunto come l'Italia, sono un po' particolari, non abbiamo ancora capito che tipo di integrazione, che capacità miracolose abbia. Allora, io devo chiudere, mi dispiace, però ringrazio davvero molto tutti coloro che hanno chiamato, chi ci ha guardato, chi ci guarderà in replica. Ringrazio Giuseppe Trinello Gradassi, segretario del Partito Democratico di Rovigo. Grazie al nostro principe Ali Sheikh Nur, presidente della Commissione Somalo-Islamica di Padova, nonché Religioni per la Pace, ma l'ho visto un poco in pace oggi. Davvero molto ad Alex Bazzaro, deputato della Lega, e quando può ci porti informazioni su questi bambini di Bucarest. Assolutamente sì, e grazie per l'invito e buon pomeriggio. Grazie, noi torniamo domani, arrivederci.